Buonasera a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, oggi è stato soprattutto il giorno della prima messa officiata dal nuovo Papa Leone XIV nella Cappella Sistina, come da tradizione, e come da tradizione si sono avuti dei segnali significativi non solo dal punto di vista della liturgia, come ovvio che sia, ma anche del messaggio, profanizzando molto dell'agenda del nuovo Papa e comunque dei segnali niente affatto banali che potremmo sintetizzare con l'immagine ovviamente semplicistica, dichiaratamente semplicistica, per cui Papa Leone XIV riparte dai fondamentali. Innanzitutto dal fondamentale per eccellenza da un punto di vista di un Papa, che sta nei passi evangelici scelti, che tra gli altri c'è stato quello che narra la scelta del primo pontefice da parte di Cristo. Tu sei Pietro e su questa pietra edificherò la mia chiesa e le potenze degli inferi non prevarranno su di essa. Leone XIV si definisce anzitutto l'erede, l'ultimo in ordine temporale semplicemente, ma anzitutto l'erede di Pietro, l'erede della prima pietra angolare su cui è stato posato l'intero edificio religioso, culturale, storico, per larghi tratti anche politico della Chiesa. Questa chiaramente è un'ovvietà, è un fondamentale appunto, ma non crediamo sia casuale. È un fondamentale che era riecheggiato anche nella messa pro eligendo pontefice tenuta dal cardinale Decano Re, che aveva ricordato come l'elezione di un papa non è un semplice avvicendarsi tra persone, ma è l'apostolo Pietro che sempre ritorna. Cioè viene meno nella elezione di Leone XIV una certa personalizzazione della figura del Papa dovuta al fatto che i suoi predecessori più recenti erano indubbiamente, seppur diverse tra loro, ma figure molto carismatiche, e torna in primo piano questo fondamentale della dottrina della Chiesa, per cui anzitutto siamo di fronte al perenne ritorno dell'Apostolo Pietro e delle fondamenta proprio fisico-culturali dell'edificio ecclesiastico. Dopodiché ci sono state molte frasi importanti ovviamente della sua omelia. Noi scegliamo anche la seguente: oggi non sono pochi i contesti in cui la fede cristiana è ritenuta una cosa assurda per persone deboli e poco intelligenti, contesti in cui essa si preferiscono altre sicurezze come la tecnologia, il denaro, il successo, il potere, il piacere. Cioè ci sembra che stia dicendo Papa Leone, la Chiesa sta nel mondo, ovviamente per definizione, d'altronde il cristianesimo è l'unico monoteismo, l'unica religione che prevede il Dio che si incarna e si fa uomo fino all'estremo, quindi figuriamoci se la Chiesa non sta nel mondo, ma stare nel mondo non vuol dire aderire in modo acritico alle mode, alle parole d'ordine, alle priorità mondane. E anche questo ci sembra un ritorno ai fondamentali. Dopodiché c'è forse la frase più filosoficamente saliente della prima omelia, laddove il Papa ha ribadito che non mancano i contesti in cui Gesù, pur apprezzato come uomo, è ridotto solamente a una specie di leader carismatico o di superuomo, e ciò non solo tra i non credenti, ma anche tra molti battezzati, che finiscono così col vivere a questo livello in un ateismo di fatto. Cioè qui ci sembra che Papa Leone vada a stanare i laici interessati, gli atei strumentali e furbetti, ma anche i cristiani eccessivamente mondani, per tornare al punto precedente, i cristiani che smarriscono la differenza specifica del cristianesimo, il suo anche appunto dare scandalo rispetto alle parole correnti del mondo, e lo appiattiscono eccessivamente sulla dimensione predominante nel mondo, sulla dimensione sociale magari, che ovviamente è presentissima, immaginiamo, nel pontificato che ha in mente Leone XIV, già solo per il nome che ha scelto, che attenzione, è quello che rimanda a Leone XIII, l'autore della principale enciclica sociale della Chiesa, la Rerum Novarum, che è un'enciclica sociale ma non socialista.
è un'enciclica che parte e ha come baricentro la differenza cristiana, appunto. E poi questa, diciamo, inflazione della figura di Gesù, questo appunto anche appropriarsi in debito della figura di Gesù da parte di messaggi, culture legittimamente laiche, che sembrano voler annoverare Gesù appunto semplicemente come un predicatore sociale, un esempio di vita, nel peggiore dei casi, ahimè non così poco diffuso, il progenitore delle ONG. Ecco, no. Quello, parole del nuovo Papa, è un ateismo di fatto e ci sembra uno straordinario, necessario probabilmente in questo momento storico e comunque non banale, ritorno ai fondamentali. Grazie a tutti e a presto. Tra un manifesto e lo specchio